Abbiamo iniziato per Fabiola. Ciao Elena. Hai Ciao, un'inquadratura un po' alta. ma scusa, pensavo Adesso un andasse pochettino, va. bene. Così? Dai, Mm. tranquilla, sì, sì, sì. Oggi ci divertiamo. Posso dire di chi Mhm. sei coniuge? Bambino interiore, Andrea. Sessione fatta la vigilia di Natale 2021. Super Andrea, super bravo, grandi doti di visione. Lo chiamiamo nel cinema. Mm? Posso? Beh, anche i tuoi figli, no? Figlie. Ok, conto da 5 a 1. Iniziamo il viaggio. 1, 5, Mhm. 4, 3, 2, 1. Io la vedo. Come la vedi? Allora, è lei che saltella nel posto dove siamo, no? Che è tipo nello spazio, ecco, in questo spazio io vedo, quando siamo in eterico io vedo questo spazio che non so dirti, non so descriverlo, potrebbe essere Simbolico. vuoto, ma è, cioè come se fosse uno spazio vuoto dove c'è spazio per tutto, no? Quindi è neutro, quindi è incolore, no? E quindi le cose arrivano mm, e possono arrivare come sono realmente, no? Quindi non c'è un, um, una base, un fondo, uno sfondo, no? È Mhm. neutro. E la vedo appunto saltellare e roteare in questo spazio, sorridente, molto felice, molto allegra, con una specie di bacchetta in mano, no? Quasi una bacchetta magica dove lei crea e toglie quello che vuole, toglie quando non gli serve e crea quando gli serve, chiama, manda via. E la vedo proprio che a seconda, no? Ha bisogno di Mm. qualcosa, lo chiama, fa esperienze e poi lo manda via. Così, tutto. Mhm. Abbiamo visto anche il fratello. Io non mi ricordo più, il fratello era una perla? Ah, ecco, mi Sì. era venuto il dubbio. Mm. Quindi anche lei è una perla. Anche lei è una perla, infatti. Ecco. Vibrazione. Ciao Sembrava. perla. 112 miliardi. Percentuale di consapevolezza. 198%. PS? PE. 56, 44. Vite precedenti. 842. No, rido perché la gatta di Fabiola è impazzita, la lecca, di tutto. Ma fa sempre così? Fa sempre Ah, così? ci vado. Ah, ok. Cervello. 10,8. Ok. Apriamo le porte del cinema. Marito, figlie, fratello e tutto il clan. C'è un'energia che quasi cioè, sento quasi sollevare dell'energia. È al cinema? Sì. Mhm. Come vedi il marito?
quasi come se si unisse, quasi come se diventasse un tutt'uno con l'energia, con questa energia che si è creata con vibrazioni molto alte, quasi come se si omogeneizzasse, sì, Sì, omogenizzasse, diventa unisse in maniera omogeneo con omogenea. l'energia e vibra a questa vibrazione qua, a questa vibrazione che si è formata, che è molto alta. È quasi come se loro in questa vita fossero riusciti loro dico tutta la famiglia, fossero riusciti a vivere ehm, quasi in uno spazio, sai nel film Matrix che scendono nella Matrix ma vivono anche in un'altra dimensione, no? È che Mhm. come se in eterico loro, le loro PS vivessero in una maniera molto uniti, molto fluidi e creassero. E poi Mhm. questa cosa questa energia che creano in eterico poi la riflettono nella Matrix, quasi senza saperlo però, no? Quasi, gli viene quasi spontaneo. Formano non so, è una cosa strana. Formano una forma di energia, Sì, è un tipo vortice. è più come se fosse, che forma possono avere? È quasi come se fosse una collina di energia, no? Tondeggiante, così, ma è in movimento, però non è statica, no? Sono stati in altre vite insieme? Sai che non mi ricordo, mi sembra di sì. Mi sembra di averlo già visto, sì, ti dico quello che vedo ora, sì, che erano, forse l'avevo già vista già anche in altre, ma in qualche altra loro sessione. Erano tutti molto capaci con tante, erano in grado di utilizzare tante capacità medianiche ed erano un esempio per le persone del paese e quindi la insegnavano anche ad altri, la utilizzavano con altre persone per aiutare, anche per guarire. Va bene. Fabiola è interferita da entità eteriche. No, Zero. zero. Arrivano ogni tanto, qualche ora, e poi le manda via. Mentali? Adesso non c'è nessuno, ma non ne vedo neanche mentali io. Allora, ogni tanto ce n'è una di livello 2 che riesce ad agganciarsi per 1 o 2 giorni ed è collegata ad un'entità mentale collettiva che la vedo sempre lì ferma in agguato, tipo, no? Mhm. Pronta a. E questa entità mentale di livello 2 è agganciata a questa entità mentale collettiva che è quella un po' direi in generale dubbio eh, allora il dubbio, l'entità mentale collettiva è il dubbio. Mhm. E a lei va, diciamo, molto nello specifico rispetto al rapporto con le sue figlie. Dubbio di che Quindi tipo a rispetto all'entità livello, mentale? mm, Mm. a livello mentale, questa entità mentale le manda pensieri che forse non sta facendo la cosa corretta con le sue figlie, no, quindi come se ci fosse giusto o sbagliato, come se una mamma perfetta dovesse fare delle cose, ma proprio ogni tanto vedo su alcune cose che magari lei nota rispetto magari anche ai coetanei delle sue figlie, no? Oppure, Mhm. però è proprio ogni tanto, non è sempre. Ogni tanto arriva questo dubbio. Va bene, ci divertiamo oggi, no?
Mhm. Marito, fiamma, Mm. anima gemella. Sì, no. Chiamiamolo, vediamo le PS insieme. Sì, io li vedo come una cosa unica. Fiamma. Mhm. Fabiola è contenta, diciamo. Molto Li vedo. contenta, sta ballando. Bella. Li vedi come? Li vedo. Mm, essendo loro tutte e due molto consapevoli e con un grado di evoluzione molto superiore alla media, è come se fossero a uno cioè in eterico vanno anche a uno stadio superiore di unione. È come se la loro PS andasse anche oltre alla forma della sfera e diventa una, una concentrazione di energia della PS senza forma. Mm. Cioè, non è neanche una palla, non è neanche una Mm, sfera. eh, Un ammasso. sì, sì, Ok. concentrazione energetica. Quante volte si sono già incontrati? Allora, in quella vita là e poi altre 4. 5 con quella vita che ho visto prima, dove erano tutti. Mhm. Questa è la mm, prima come coppia? Sì, sì, come clan che sa fare le cose. esatto. Allora, si sono incontrati nella vita precedente come coppia, come anime affini. Quindi questa è la prima. Ok. Mm. Qual è il nome del progetto che hanno stabilito di fare insieme? O le finalità? Mi viene in inglese, Ah, Whirlpool. eh? Il Whirlpool. Ah, ok. Mulinello, mulinello, giusto? Sì, Mhm. sai, però è come se l'immagine è proprio un mulinello che va verso l'alto. È come se loro da qui in poi per 3 o 4 vite insieme vogliono insieme trovare la via della fine del gioco qua, nella Matrix. Non possono in questa. Sì, diciamo che si erano accordati così, però poi sappiamo che tutto è possibile, quindi se hanno un'intenzione lo possono creare. Mhm, Ok. Chiamiamo le due figlie. mhm. Come le vedi animicamente? Sono due anime affini, le due figlie tra loro. Che io lo sapevo. Cioè, ti volevo fare la domanda animi affini, ma non sapevo come. E allora ho detto, vediamo cosa dice. Mm, Tra di mm. loro, le Sì, due bambine, mm. di che livello? Non l'ultimo, 5 erano, non Penultimo. mi ricordo più, erano Sì, 5, 5, 4. 5 più un plus. Mm. Ok, sono molto legate, Fabiola, le due bambine. No, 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 disattiva, disattiva, no, no, no. Scrivimelo, scrivimelo. Più o meno, metà. Mm. Ok, ok. Io le vedo, sì, infatti c'è un po' questo metà, lo vedo anche in eterico perché i nomi che lei ha dato è come se lei sapesse già dove andassero animicamente. Mhm. Le vedo molto Vai, dimmi, così, dimmi. quindi allora una la vedo molto fluttuare nello spazio, quindi nell'aria, nel cosmo. Mhm.
e l'altra la vedo molto, è come se la vedo arrivare a quello che vuole fare in maniera molto veloce ed è luminosa. Quindi in eterico, diciamo che quando cercano di comunicare loro due, le due sorelline, eh, comunicano meglio con la gestualità e il non verbale che con le parole, perché una è molto mm, mm, cioè gira molto intorno alla cosa, ok? L'altra invece è quasi più diretta e a volte anche pungente e quindi comunicano molto meglio col corpo, Mhm. appunto con la comunicazione non verbale. Ok, la piccola è quella diretta, la grande è quella Sì, che ci gira un po' intorno. Ok. mhm. Va bene, nel cinema che fanno le due bimbe? Sono per mano, si tengono per mano vicino al papà, in prima fila. Sono tutte molto contente, continuano a ridere e allegre di quello che stanno vedendo. Ok, Mhm. offriamo alle bambine la Vic. Che fanno? Cioè, non accettare caramelle dagli sconosciuti. Diamo le caramelle alle bambine. No, gli facciamo dare dalla mamma. Così, Mhm. uno sconosciuto. Si sono prese anche l'altra mano e iniziano a girare come se facessero girotondo, però in aria. Ok, adesso hanno le istruzioni per fare gli ad eternum. Che fanno? Sempre girando, creano un ad all'interno del loro cerchio con le loro mani. E lo spazio tra loro due diventa tutto un ad eternum, che poi le Mm. prende anche, diventa poi una sfera tutto intorno a loro. Uomo energia. Istruzioni per l'uso. Hanno creato un uomo energia e una donna energia e le hanno messi nel loro cerchio. Quindi c'è la più grande, l'uomo energia, la più piccola e la donna energia, che continuano a girare e anche loro diventano parte di questa energia con l'ad eternum. Quindi sempre più alte le vibrazioni, sempre più grande la loro forza e sempre più lo spazio fin dove arriva le loro vibrazioni, fin Ok, dove uomo arrivano. energia, marito di Fabiola, che all'epoca non c'era. È come le sue vibrazioni si sono alzate vorticosamente, quasi come se in un microsecondo, ehm, talmente alte le vibrazioni che lo vedo andare in alto velocissimo, quindi è come se avesse attaccato un razzo. Ok, tutti quelli che ci sono nel cinema. Uomo energia, ad eternum, tutto. Così, Eh, velocemente, sì, così. sì, no, infatti, diciamo quell'energia che formavano prima, ok, loro sono ancora in quell'energia lì e aumenta la vibrazione, quindi si amalgamano ancora di più a questa energia con le vibrazioni ancora più alte. Va bene. Cesareo della Grande e parto in acqua della seconda. Il primo parto però era in casa ed è qualcosa è andata male. C'è una causa esoterica? Non secondo le intenzioni. Sì, è come se
Sì, c'è stato diciamo un'interferenza durante il parto. Sono riusciti diciamo è come se volessero far sì che quel parto non fosse completamente naturale, ma che ci fosse anche il loro intervento, delle interferenze. Ecco, e nel momento in cui su Fabiola, e Mhm. nel momento in cui hanno fatto il parto, hanno fatto il taglio e per il parto cesareo le hanno messo una piccola placca in corrispondenza del taglio, un impianto. Mhm. Poi vabbè, lei è una Che è perla, passato? quindi certo. Però ecco, questa è stata la loro intenzione. Sì, ma perché lei Ah, ha fatto questa esperienza del Cesare? Dimmi, sì. l'immagine che mi è arrivata subito dopo è che spesso partorendo in ospedale, quasi sempre, quasi al 100% trovano un modo di interferire con un qualche tipo di impianto, anche piccolino, ok? Perché durante il parto comunque c'è un canale energetico molto grande che si apre, ok? E il dolore un po' fa abbassare le vibrazioni, quindi è un momento molto buono per le interferenze, per agganciarsi. E quindi se si va in ospedale, anche con un parto naturale riescono in qualche modo a mettere un impianto. È come se lei aveva deciso di non partorire in ospedale per far sì di poterle mettere un impianto eh, hanno fatto in modo che dovesse essere cesareo, ecco. Va bene, la piccola è andata tutto bene, però la piccola ha una specie di, sembra, tara familiare. Gamba sinistra, un incidente sede rotta, un altro incidente ha perso delle falangi, lo stesso il padre di Fabiola, causa esoterica se c'è. Allora, vedo come se ci fosse un filo che unisce il nonno alla nipote attraverso la gamba. Ehm, È come se allora l'esperimento che stanno cercando di fare, mm, sì, stanno cercando di fare, ma non riescono perché nei due traumi hanno inserito questa specie di corda, questo impianto a corda tra il nonno e la nipote, ma Mhm, lei essendo ovviamente una perla, direi, mhm. è riuscita a toglierlo e quindi poi l'hanno rifatto con il secondo trauma. L'esperimento che stanno cercando di fare è quello di analizzare, tra virgolette, se con lo stesso DNA familiare l'energia funziona nella stessa maniera, quindi cercare una similitudine di vibrazione tra l'energia dei vari familiari e cercare di trovare un modo per prenderla o fermarla o modificarla. Qui non Va bene. riescono neanche a lasciare dentro l'impianto, quindi figurati. Ci sono alcune esperienze di Fabiola, vediamo se hanno rilasciato dei strascichi o non so cosa, insomma. Attivazione Reiki, veder tu. No, entrambe le cose. Allora, no, lei l'interferenza l'ha vista e quindi in quel momento l'ha vista e quindi non l'ha interferita. Non l'ha Wicca, da interferita. giovane. Sì, sì. Allora, mentre le faceva un po' di energia gliela prendevano.
però in automatico, diciamo, essendo una perla, in automatico le interferenze poi le lascia fuori, cioè riusciva a tirarle fuori. Droghe Quindi leggere. per un periodo, per 3-4 anni, sono riusciti a mantenere un'interferenza mentale di negatività, un po' di Mm. abbassamento dell'umore, un po' tendente alla depressione un pochino, in seguito all'uso di droghe leggere. Soprattutto, adesso non mi ricordo la sequenza, ma io vedo la secondo, allora ha provato vari tipi. Il secondo tipo che ha provato ha fatto questo aggancio. Quella sintetica? No. Quella con la C? Mm, Io? l'altra quale? La sintetica e No, CS. sì. Con quella? Mm, Vabbè, strascichi attualmente? Niente, non ha niente. no. Ok. E scusami, era tu? Non mi ricordo se me l'hai detto. Sì, Nell'attivazione sì, Reiki. sì, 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 Artù. Artù. Quindi Ha un visto re, proprio un'entità? interferenza. Allora, no, è un'entità che è legata a questa figura ehm, reale, diciamo, al re Artù. Ok, questo re Mhm. è esistito veramente, ma era interferito e è come se da quel momento lì avessero creato questo tipo di interferenza. Cioè, è come se collegassero all'idea di Re Artù, quindi di questo gruppo di soldati benevoli e salvatori, Mhm. ok? Quindi quest'idea buona, no? Mhm. Del re, l'avessero poi collegata un aumento di vibrazione e energia. Quindi, aspetta che cerco di spiegarti quello che vedo e faccio fatica. C'è questa immagine positiva, ok? Quindi di Re Artù e con quest'idea, con questo archetipo, diciamo, Re Artù, ok? Questa Mhm. interferenza si collega spesso a chi fa lavori energetici, spesso anche con Reiki, infatti l'avevamo visto, non mi ricordavo, ma l'avevamo già Mm. visto. Mm. Ehm, mm, Facendo credere da una parte che si sta meglio, ok? Quindi poi le persone continuano a farlo e dall'altra prendono l'energia. Prendendo l'energia, la persona ha bisogno di fare ancora Reiki per alzare l'energia. Ok, Mm. quindi c'è Mm. questo circolo. Diciamo che allora l'hanno anche collegato al campo energetico personale, no? Quindi esiste il nostro campo energetico personale con cui noi possiamo interagire. È stato collegato al Reiki, ma collegandolo a questo, al Reiki, a volte si apre un canale che è proprio quello dell'interferenza del Reiki. Ok, capitolo chiuso. Ma Mhm. è una mia impressione o il tempo è rallentato? Allora, sai cosa vedo adesso? Mhm. È come se fuori dal nostro campo di azione adesso ci fossero due uomini del tempo, uno da una parte e uno dall'altra, che stanno cercando di modificare degli eventi che Perché? riguardano a noi. Noi, tu ed io? Mm. Cioè, che vogliono?
stiamo facendo qualcosa di molto forte in questa sessione. Che cosa? Vedo è come se fossimo in uno spazio dove non, come se fosse una stanza blindata, segreta, Mm. dove da fuori nessuno può vedere cosa facciamo dentro e questo è dato dalle vibrazioni alte di tutti noi, Vabbè, anche delle persone al cinema. va bene. Creiamo un portale definitivo, tipo specchio, tra questi due uomini del tempo. Quindi quando Mhm. uno va verso l'altro, il punto in cui si incontrano è un portale doppio, di qua e di là, aperto di là qua e di là. Quindi si annullano. Ok. Con un bel paradosso. Mhm. Bene. Ehm, origine del pentacolo. Ce lo chiede Fabiola. Già prima quando parlava e lo descriveva, mi sono rivista anch'io come voi da piccola facevo questa cosa, mi veniva spesso da farlo. Ehm, è come se facendo questo gesto, ok, quindi vabbè, verso l'alto, ovviamente, mm, si toccassero tutti i punti per far sì che l'energia prendesse tutte le dimensioni, quindi va oltre la 3D, oltre la 3D. Mhm. Ehm, era come creare un campo energetico multidimensionale, quindi che prende tutta la realtà, non solo la Matrix, Mhm. e unisce tutto. Potrei paragonarlo, è come se facesse sì che in quel momento, mentre si fa, eh, eh, la persona possa entrare in 5D, ecco, perché forse oltre il 5D in questa vita, direi, in questa linea temporale e in questo momento, oltre il 5D forse non siamo ancora in grado di gestirlo, ma spazio oltre il 3D. Ecco, vedo o- ogni punto unisce l'altra dimensione a quella precedente. Quindi che cos'è? Una rappresentazione dell'unione di tutto? Sì, non è solo la rappresentazione, mentre si fa il gesto, la persona che lo fa se la crea. Sta andando in multidimensione in quel momento. Quindi tutto quello che farà, le azioni che farà in quel momento, in quella, diciamo, minuti, Mhm. saranno in multidimensione. Quindi con un'altra vibrazione, un'altra energia. Mm. Sì, diciamo che funziona più quando lo si fa spontaneamente o con una certa centratura, perché poi a volte non succede perché è fatto dal mentale, ecco. E il pentacolo con la punta in giù? È Tanto proprio, caro ai satanisti? è proprio il separare, lo squarciare l'unione di tutte le dimensioni nella persona. Vabbè. Chi ha inventato il pentacolo? Allora, vedo questo signore un po' anziano, capelli lunghi grigi, che riusciva a visualizzare
movimento delle molecole. E a un certo punto, quando ha imparato a accorgersi, è come se avesse imparato a sentire le varie dimensioni e con un gesto, nelle, cioè, direi nell'etere, ha provato a unire le varie dimensioni e è venuto fuori il pentacolo. E chi è costui? Trastenofe. Greco? Un po' prima, Mm. poi poi di uh, un po' prima, Secoli. sì, un po' Ma prima della Grecia di va Atene. bene. Vediamo la causa esoterica della passata anoressia e bulimia di Fabiola. Allora, vedo un evento che può essere anche come se lei non l'ha quasi, che quasi potrebbe essere passato inosservato tra il periodo della Wicca e l'inizio della prova dell'uso degli stupefacenti, delle Mhm. droghe leggere, ok, lì più o meno e mezzo, quindi non so se sono passati 1 o 2 anni da uno all'altro, più o meno e mezzo c'è stato questo evento un po' traumatico. Mhm. Non so se è la morte di qualcuno o qualcuno che se n'è andato lontano, Mhm, dai, ok. che ha fatto sì che le sue vibrazioni si abbassassero tanto, anche se diciamo il lutto, tra virgolette, in sé, lei l'ha passato va bene, l'ha elaborato e poi è passato, ma quel passaggio di elaborazione ha fatto sì che le sue vibrazioni si abbassassero a tal punto da essere interferita. Eh, e lì vedo che le hanno messo un impianto a livello, un impianto eterico a livello dello stomaco, ma è collegato a uno mentale e con cui mandavano proprio l'impulso opposto a quello che lei voleva fare, quindi proprio dando i disturbi alimentari, dell'alimentazione, ecco. Poi vabbè, sappiamo, infatti anche lei l'ha detto completamente da sola sono uscita, ma infatti, perché essendo Mhm. una perla, poi questa è diciamo l'interferenza che l'ha interferita veramente nella sua vita. Le Depressione? altre sono proprio. È quell'entità là, l'entità mentale che adesso è di livello 2, ma che anni fa era anche più pesante, era più potente, era anche a livello 4 e a volte è stata anche a livello 5. Però la vedo per periodi brevi, magari 1 mese, 2, e poi riusciva a sganciarsi e Mm. poi si riagganciava. Episodi di telecinesi da piccola ed episodi di fluttuazione, di levitazione, sempre da piccola. Lei si ricorda chiaramente di volare quando era piccola, si ricorda i suoi piedi e sotto il pavimento, il ciottolato che si allontana. Non sono sogni vigili, non sono sogni, è nella realtà e si ricorda di episodi appunto di telecinesi, cioè di essere in grado di socchiudere o aprire la porta della sua Mm, camera nel momento in cui andava a dormire, col pensiero. Capacità medianiche, portate dall'altra vita, dalle altre vite. E come bambina a lei venivano facilissime. Vedo che hanno provato anche a fregarla, tra virgolette, le interferenze, nel senso facendole credere, sapendo che lei era in grado di uscire dal corpo e volare, hanno provato a volte
Infatti un episodio l'ha raccontato adesso che ci penso. Hanno Mm. provato a usare la sua capacità contro di lei, tra virgolette, no? Quindi far finta che era la sua solita capacità e provare a fare un abduction. Quello era Provare a l'episodio fare che non un mi abduction. ricordo. È che ha detto che ha visto questo sacrificio di Ah, già, qualcosa già, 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 sì, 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 sì. e lei sapeva di essere la prossima e se n'è andata. Ecco. Mhm. Quindi Ok, neanche lì ci sono riusciti. le sue capacità medianiche quali sono in questo momento? Allora, vedo che può riprendere abbastanza velocemente la telecinesi e poi da lì anche la capacità di spostare anche il suo corpo. In che modo? Può iniziare dalla telecinesi, dici? Mhm. Allora, quello che vedo in eterico è che può allenarsi a puntare proprio la sua energia, che arrivi tutto sull'oggetto, ok, e l'oggetto si sposta. Mm. Mm. Quindi la sua capacità di sentire l'energia, ok, proprio focalizzarla, come se lei immaginasse proprio un confine in Mhm. cui entra questa energia e dalle sue mani arriva all'oggetto. E l'energia può stare solo in quella, può essere tipo un tubo, un cilindro, no? E Mhm. l'energia può stare solo tra le sue mani e l'oggetto, non può andare oltre, quindi se le sposta le mani, sposta anche l'oggetto. Ok. Ehm, e può Ok, arrivare così anche a alzare il suo corpo un po'. Quello ci vuole molto di più. Vedo che da bambina lo faceva molto facilmente, ma ci vorrà un po' di più. Ehm, quello che vedo che potrebbe essere facile con le condizioni di oggi, ok, nel qui e ora, leggere nella mente delle sue bimbe e insegnare alle sue bimbe a leggere nella mente sua e degli altri. ok. Mm-mm. Quindi la lettura del pensiero. Questo Sì, 10,8, che è già un'ottima percentuale mm, di cervello, potrebbe aumentare quindi in questo modo? sì, può arrivare al 23. Ok, facciamo un controllo veloce sul cane e questo gatto godurioso che adesso lei ha in braccio. Vediamo il cane. Il cane ha avuto un tumore. C'è, vedo una persona estranea alla loro famiglia che conosce il marito, Mhm. è una conoscenza di vecchia data che adesso però con cui non ha forse più contatti, non lo so, che a livello energetico è potente e è come se avesse interferito sul cane per fare un rito energetico di abbassamento delle vibrazioni, di prova, diciamo, di abbassamento delle vibrazioni sul marito. È come Mm. se fosse un rito, ma energetico, eterico, un rito proprio Mm. di sacrificio. Ma fatto con coscienza o fatto così, in eterico, non coscientemente? Cioè, ha tradotto, non lo so, un'antipatia verso il padre di Fabiola, giusto? No, Il marito. marito di Fabiola.
il marito di Fabiola ha nei confronti del marito di Fabiola un'antipatia e questo ha causato, o l'ha fatto apposta? No, no, esatto. È come se avesse un po' di invidia da tempi addietro e è come se dovesse sacrificare, fare dei riti di sacrificio, allora lo vedo dentro questo gruppo di persone che fanno riti sacrificali, ma a livello energetico, cioè non diretti, in eterico. E devono, è come se dovessero fare degli step e dovessero produrre dei sacrifici, come si chiamano? Quando Sacrificati, porti, sì, sì, sacrificati, quindi devono portare o degli delle animali, vittime. in questo caso, Mm. esatto, delle vittime sacrificali e vedo che lui doveva farlo per passare, diciamo, questo livello step, doveva farlo su 5 animali e gli è venuto in mente il cane Uno dei di suo cinque è il marito. cane di suo Mm, marito. sì. Va bene, il suo marito saprà isolare la cosa a livello Mm, energetico molto meglio di noi, forse. mm. Ok, il famoso test colorato è servito a Fabiola o le ha portato interferenze che, non avendo lei nulla, poi lei ha eliminato da sola? Mm. Sì, più in quel momento lì. Vedo che più in quel momento lì gli è stata presa un po' di energia, cioè durante tutte le volte che ha fatto il test, anche quelli precedenti. In quel momento sono riusciti a prendere un po' di energia, poi però non riescono a stare attaccate alle interferenze, quindi Ma a si chi sono va questa staccate. energia del test? Al Allora, Signore? no, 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 A proprio interferenze, vabbè. non è cosciente di questa cosa. Insomma. No, nel Vabbè, senso vanno che interferenze. vanno direttamente. No, io vedo che arriva all'interferenza che lo interferisce. Ok. Ecco, Lui è convinto che faccia bene, quindi, sì. che dia dei risultati. Va bene, nel cluster c'è qualcosa? Qualche contrattino, più che altro appunto su quella parte lì del dubbio e un po' sull'abbassamento dell'umore. Diciamo Togliamolo, qualcosina. lasciamo lì una Deternum, Mhm. togliamo l'avatar e lasciamo lì una Deternum. Avatar messo. Cioè, Siccome scusate, Eternum messo. Ho ok, mischiato le parole. e l'avatar anche l'abbiamo tolto. Si lo sta togliendo. Ok, ha messo la Eternum adesso al posto dell'Avatar. Ok. Qua non c'è molto da fare, è una sessione Mm. in cui non c'è molto da fare, quindi facciamo fare qualcosa a Fabiola. Le Uh-huh. facciamo aprire il portale aureo, le facciamo chiamare tutti i morti da Cinivac, che arrivano e se ne vanno nel portale aureo, così li togliamo da sotto la sedia al DS. Mm, mm, mm. Lo fa lei? Mhm. Fatto? Sì, Quanti sono? 9820. Bene. Adesso lo chiude e poi come Mhm. Superwoman si fa un volo sopra tutte le sue 842 vite e ogni tanto abbassa una mano e tira su una vita e ce la descrive e ci chiede e ci dice perché l'ha scelta. Cioè, l'ha scelta, ha scelto di descrivercela. Allora, ho scelto questa vita dove era un ragazzo, un nuotatore, era campione, è stato anche campione mondiale di nuoto. Mhm. E ce la vuole far vedere perché
diciamo in quella vita lì ha imparato che eh, ha imparato a rimanere sempre centrata con la sua, con la sua PS, quindi ehm, mh, fare sempre quello che è verso il suo benessere e verso la volontà della PS e non farsi trascinare dalla mente, perché questo nuotatore aveva questa grande passione, questa grande dote di nuotare, quindi diventava un tutt'uno con l'acqua fin da bambino. Ehm, e questa dote è diventata un po', diciamo, si è trasformata con gli anni nella sua prigione, diciamo, perché poi si è trovato a dover soddisfare le aspettative di tutti, allora vedo del padre e appunto degli allenatori, sempre di più, per arrivare al successo, per arrivare ai soldi, ok? Soprattutto degli altri, e da passione, da capacità innata è diventata appunto una galera. E non ha più vissuto, diciamo, a un certo punto non riusciva più Mm. ad avere una sua vita. Un'altra. Un'altra la vedo che era sorella con le sue due figlie, una delle figlie era femmina e una maschio. Mhm. Erano figlie di un signore benestante e a un certo punto è arrivato un signore, un rapitore e le ha rapite tutti e tre li ha rapiti. Perché? Perché erano molto ricchi e volevano il riscatto. Mm. Il fratello di Fabiola Mhm. ha un particolare rapporto con lei, visto che secondo me si assomigliano anche Mm. da tanti punti di vista. E la perla è qui fisicamente, esteticamente. Allora, potre- potrebbero sembrare anime affini, ok? Ma è come se mi fanno vedere che sono anime affini, è come se si sono incontrati come anime affini 2 o 3 vite fa Mhm. e poi sono sempre rimasti vicini. Mhm. È come se il percorso che hanno deciso di fare assieme non fosse di una vita, ma di tot vite. E quindi prima di incarnarsi decidevano assieme dove scendere. Va bene. Messaggio di Fabiola a se stessa e un messaggio questa volta costruttivo, cioè la PS può chiedere a Fabiola di fare delle cose, anche in eterico, anche adesso. Ah. Allora, adesso in eterico a Fabiola la PS chiede di espandere quella cupola di vibrazione, quella cupola di vibrazioni alte che lei sempre mantiene in casa sua per suo marito e le sue figlie e per lei. Di espanderlo. La PS dice prova a espanderlo, puoi espanderlo senza problemi, senza limiti. È come se lei pensasse, diciamo, che se lo espandesse troppo andrebbe persa un po' della forza. Invece la PS vuole fargli vedere che ha una capacità, una potenza infinita, Vediamola. non ha limiti. Sperimentiamoli questi non Mhm. limiti. Ovviamente ne avrà nella nostra sperimentazione,
ma paradossalmente Mm. avrebbe la sensazione, ci darebbe la sensazione di non averne. Mhm. Per esempio, potrebbe creare un ad eternum nella sua casa, con un diametro che cresce Mhm. sempre di più. Sì, è molto simile a questa cupola che ho visualizzato, che proprio pian piano si espande. Molto simile. Mm, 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 mm. Quanto? Beh, se continuiamo a guardare va all'infinito. Diventa grande come tutta la Terra e esce? Mhm. Esce. Va bene. Vuole insegnare questa cosa alle figlie? Mhm. Le ha prese per tutte e due per mano e le ha messe dove l'ha fatto lei, le ha detto fatelo anche voi, provate a farlo anche voi. Ok, nuova vibrazione. 397 miliardi. Percentuale di consapevolezza. 258%. PSPE. 63, 37. Vite precedenti. 451. Cervello. 16%. 16. Mm. Mazza. Cosa può fare oggi col 16%, Fabiola? Allora, vedo che se lei si concentra in questo momento può sentire e vedere completamente il campo delle persone che gli stanno accanto e aiutarle a livello proprio energetico a distanza a Con quello che lei equilibrare. pensa sia le Reiki? Sì, O con Reiki? esattamente. Mhm. Quella cosa lì. Cioè, lei guarisce, indipendentemente dalle tecniche che ha imparato? Mm. Sì, sì, proprio perché è questione di vibrazioni, è questione di dislivello di vibrazione, no? Mm. E quindi le riequilibra proprio, lo sente e lo fa. Le mani lo fa. È quello che fa con le figlie. Mhm. Sì. Mhm. In Poi? più al 16% riesce proprio a vedere il movimento del campo, le molecole. Poi? Sostanzialmente diciamo questo. Eh, se si allena un po', mm, se si allena un po', può arrivare facilmente in poco tempo alla telecinesi. Mm, Mm. 6 mesi direi. Così, con le condizioni di oggi. Messaggio finale. Non hai limiti e non darti limiti. Puoi creare qualsiasi cosa e puoi creare anche le esperienze sempre con le vibrazioni positive. Se mm, cioè, mi fa vedere che a volte lei pensa che sia necessario creare delle esperienze con le vibrazioni più basse. E in realtà la PS dice sì, va bene, ok, puoi ancora creare esperienze con le vibrazioni un po' più basse, ma non è necessario. Si possono fare le esperienze anche con le vibrazioni più alte, a questo livello di consapevolezza, ovviamente. Lei mi ha scritto che la telecinesi la mette già in pratica con il marito quando sono molto, molto Ah, connessi. infatti, Alla connessi fiamma. riescono. Beh. Vedi, connessi loro due riescono già. Le manca poco a farlo da sola, sì. Mm, mm, mm. Molto contenta del suo messaggio. Le facciamo sottolineare questo messaggio tutta la sessione a tutti i membri del cinema Mhm. e io Sì. chiuderei con un'immagine tra lei e suo marito. Facciano
ci facciano vedere quello che vogliono. Ci fanno vedere una cosa molto potente. Mm? Ci sono loro sopra, sai come faceva lei da piccola, ok, che volava, loro due insieme, e ci mostrano proprio come se aprissero un sipario ma dall'alto, no? Come se la tenda fosse così, quindi lo aprono e si vede tutto sotto, e ci fanno vedere a quanto potrebbe vibrare tutta la nostra Matrix e tutti noi con ehm, una certa centratura e un innalzamento delle vibrazioni. E è quello che se continuiamo così, mh, più persone si uniscono a noi e più questo sarà possibile a breve. Vedo Mm. proprio la terra, l'energia della terra che diventa molto viola, molto alta, le vibrazioni molto alte, e una parte, è vero che una parte di umanità rimarrà giù, Mm. ma l'umanità potrà sopravvivere, il messaggio che io vedo dalla loro rappresentazione, l'umanità potrà sopravvivere grazie all'innalzamento di queste vibrazioni. Ok, una parola detta da lei e dal marito, o la stessa se vogliono, o una a lui e una a lei. A conclusione. Plurisfere, Lo dicono insieme? sì. Cioè? È proprio appunto questa grossa energia e vibrazioni alte. Vedo proprio. ehm, allora, le persone come noi che stanno facendo un certo percorso evolutivo e di consapevolezza, ehm, molto cioè, quando ci alleniamo e ci centriamo e alziamo le vibrazioni, ok, creiamo queste sfere e poi questa sfera si unisce alla sfera degli altri e ci sono Mhm. queste plurisfere che formano appunto questo innalzamento dell'energia del pianeta. Le plurisfere l'hanno detto proprio per questo, cioè l'unione delle sfere di ognuno. Va bene, abbiamo finito. Sei pronto a tornare? Mhm, mhm.